Ecco come rendere i tuoi suoni più ampi. Creiamo un canale bass e per prima cosa inseriamo un equalizzatore. Taglia le alte e le basse frequenze in modo da concentrare l'effetto solo nella parte media. In seguito aggiungiamo un chorus che ci permetterà di allargare l'immagine stereo del suono. Infine aggiungiamo il plugin Microshift della Soundtoys per creare un effetto ritardo e spingere il segnale ai lati. Così facendo non avremo problemi di fase quando andremo ad aggiungere l'effetto al suono originale. Prima, dopo. Seguici per rimanere sempre aggiornato.